I fiori d'arancio, alla fine, sono per Matteo Salvini e gli autonomisti, raggianti, mentre si ricongiungono all'altare. Scene da un, secondo matrimonio d'interesse, 14 anni dopo quello fra Umberto Bossi e Raffaele Lombardo. La Lega ha firmato con il Movimento per la Nuova Autonomia un patto federativo, leale e collaborativo, basato su precisi progetti, idee chiare e programmi possibili, nell'idea del leader del Carroccio. Che con gli autonomisti sigla un patto di ferro in Sicilia, lo stesso proposto a Nello Musumeci, che non ha mai accettato. Tempo scaduto, ci aveva detto qualche giorno fa, riferendosi a Diventerà Bellissima, Stefano Candiani, segretario regionale della Lega, fra i presenti alla firma del patto. A Palazzo Madama, nell'ufficio di Salvini, ci sono anche i due protagonisti siciliani della trattativa, il deputato nazionale Nino Minardo e il vicepresidente dell'Ars Roberto Di Mauro? Sono stati loro, negli ultimi mesi, a tessere la tela di un'alleanza che rischiava di saltare in aria. All'appello del partito di Salvini aveva risposto con interesse l'MPA, sempre sul nostro giornale poi, però, c'era stato l'incidente diplomatico di Agrigento, dove la Lega al primo turno non appoggiò Franco Micicchè, candidato sindaco, poi eletto al ballottaggio con tutta la coalizione compatta, vicinissimo proprio a Dinauro. C'è voluta tutta la diplomazia di Minardo, già cioccolataio magico della creazione del gruppo Allars, per ricucire lo strappo. E Lombardo? Con chi l'ha sentito, si è definito distaccato, in sostanza né convinto né coinvolto dall'ultimo colpo di scena della politica siciliana. L'ex governatore, che ha appena incassato l'annullamento in Cassazione della condanna sua e del figlio Toti per reati elettorali e si prepara al verdetto, nei primi mesi del 2021, del processo per concorso esterno in associazione mafiosa, si dice, come sempre, fuori dal lagrone. Resto un cattolico impegnato in politica, l'unico leader che riconosco è il Papa, che predica accoglienza e solidarietà fra i popoli, la facezia ribadita alla Sicilia. Dallo storico leader autonomista, che nel 2006 siglò l'accordo federativo con la Lega di Umberto Bossi. Dallo storico leader che riconosco è il Papa.